Musica Musica Non mi ha perso, va? andiamo a tagliare i tuoi schiaffi andiamo a umiliarli proprio si fanno pieno a piangere lascia stare dai un turetino chi è cascato? ma perzetto che sono? che vuoi? oh ma raga ma sto druido ha l'orso a mani è degno di rispetto raga andiamo a guarda guarda stunno tutti andiamo a pala hiler la fate pala hiler? morto molle bollo bollo morto sciamano c'è warlock kickcato ho un'idea dopo l'ultima c'è provato un basico andrà pieno loro il resto druid dove cazzo sta? ah non si muove kickcato druido stunno morto e occhia che il druido nostro è in sap si sta attaccando anche a handicap lo sta druido nostro la sua sciamano kickcato vabbè ma questi sono finti venite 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 da questa parte che stanno andando in base a pieno a flag questi raga ma eccoci eccoci io andiamo ad aiutare il druido che si è fatto uno mi uno col tank ha ucciso non so come la cazza ha fatto eh ma loro stanno uccidendo il nostro druido che sotto vendete lippalo lippalo che lo rilippo lippalo che lo rilippo eh guarda drippate che poi lippo io lippate andiamo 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 lippato qua uomo lo sta andando che bello il doppio ditto sempre paraoli eh io sto un attimo su Bumi qua sto io con tank ok allora curo gruppo io ando a difenda dai Bumi purgio ti sei fatto toppare tranquillo ma vai a c'ho il macion non vedi che c'ho il coso del sta qua mi hanno ammazzato ma che è Rau ma che ne so ti hanno tirato mi hanno fucilato è deathbolt dell'affliction l'immortacci sua ma che è Rau un cazzotto vero 1 a 0 ma non te ne sei accorto che c'avevo il debuff del follo io addosso ma invece è levato mi ce l'hai avalzato su chi state qua guarda c'è Robbio qua dietro la scia bianca balance dai balance balance tra questo c'è un po' di unstable a trozzo daria un po' io a chi ha flag qua mi ce l'hai il full clone eh regatta non entra tutti in base e io metto vabbè li slow lo imbalto ecco hanno pure l'healer dietro bombo bombo adesso druid mi apro sto sciamano sacca styling rain mamma mia io c'ho più in mano poi arriva io poi arriva io ho l'innervette tra poco ma dai sto sciamano sono tutti su sciamano resto dai dai che stupido si è aperto il balance si è aperto il balance occhio lì solo dai su sciamano eh io ci muoio non c'è modi no non c'è morì ma tanto se senza mana comunque forse è anche meglio se muoio siamo qui incazzerati mezzo all'arbero vabbè basta farlo assist alla flag no stanto nasa una prenderlo provo a chitare un po' allora andrà a bere un attimo lo sto a portare tre persone dietro io rog qua eh hanno rigriffato venite grazie rog chiedi rog pain raga sul tank nostro morto io sto su pollo ragà seguite target del warrior però voi li chiamate ma seguite quelli sui però sono tutti ma capiamo la seconda? si si stavo a rallentare la città al tank ok questi sono tutti i regroup quindi facciamo le gruppe pro noi che andiamo sotto proprio il warrior si guarda il cover steso chi cado lo stompo terreni di on me difatti oh dio ho ciclonato io raga è uscito dal combat ricroppiamo come potete io io c'è moro poi siamo tu a zero dai basta ricroppiamo un attimo eh sì vabbè ricroppiamo però beh lasciate me morì che insomma ne manco io voglio voglio il trugio tanto ha il stealth da solo ricroppiamo al cimitero dai povero di cissura è morto ricroppiamo qua sotto ricroppiamo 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 quanto deve essere raga? due dieci dieci aspettate che vi baffiamo non andate non andate non andate adesso il tank è tanto sta andando andiamoci a prendere i berserk e cominciamoci a staccaggia bellughi se gli serve una mano che rubi lo inca tanto ma il rubro nostro ci crema perché è da sola bravo ero comunque sì no bravo non tanto da farsi l'uno contro dieci ok andiamo dal tank nostro andiamo dal tank nostro c'è il rubro dal tank è stato sappato andiamo da lui andiamo da lui però lo incassi pure sì sì l'ha incato in garot dai facciamoci questo rubro subito incosta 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 bene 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 ok gli ho messo d'otto non può più resta il tank lo scompo lo chiamolo lo chiamolo perfetto perché diazevam è morto quando io ho detto di diazevam è morto non sta in piette se lo fa dentro in piette magari ho capito ma se vede che andiamo tutti da una parte lui inca da solo cioè fa modo più non siamo a fare si preparano a fare doppio ma che trasmo c'ha è un orso giallo ma c'ha l'epatite sto druido è un orso giallo perché il tank sta andando addosso all'altri dai su sciamano monk che è andato il tank nostro porca ma che è andato il tank nostro pernesce da boomi eh stunno tutti guardi in estasi qua berk archangel vaffanculo andiamo andiamo via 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 che è un'altra possibile oh che caro oh il tank che è andando qui c'è stato con il tank nostro nessuno regà famo un focus famo lo sciamano però lo devo acchiaffar vado io giriamo lo tank del loro tra tre infatti due ora uno vai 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 a girare lo tank loro e questo è buono piccato lo sciamano sac parla di noi parla di tutti quanti muore guarda tuo cazzo è andato lo mando da piccato vado stanchi piccato a 2.000 tutti sul lato stunno lo sciamano che caldo ruido possiamo girare tra quella è galore o? che sta vai giriamo girate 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 io sono morto 3 km i ci sono morto io sono morto io sono morto Stanno a venire infatti loro Tu Daniele restate e andate dal tank Voi andate dal tank Vado anche io che mi è arrivato l'ante L'attacco? Si si attacco attacco Stiamo qua attacchiamo attacchiamo Vengo pure io Vai spanno il duplo Eccoli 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 O tanto li potremo sbarpeggio appena Sto monka che cazzo vuole? Si cazzi ma passa passa Perché è andato giù Ma sta assalto e lancio Ha manco fermato Anche io che c'è male al nostro però eh Va bene No Me apro come arrivo eh Ma aprite, aprite, aprite le proprie diretti Faccio un fearful sull'healer Stunno Danno, big danno, big danno Morto E' matto pure il nostro Va bene va bene dai Va bene comunque No no va bene Basta che non l'hanno consegnato loro Stiamo 2 a 0 Andiamo Andiamo acqua Andiamo acqua dai That's my imagination E' andato a mano A me A me Forse come Comunque Eccoli C'è il DK E' andato a mano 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 Proprio E' andato a mano Si è accappato E' orbi Nopo Ma fa dei pushers 3dr Buono, buono Quanto cazzo ho curato?